2. Perciò non si chiama il nostro amore, che è stato un po' di questo percorso. E' proprio un po' di noi. Vado, aspetto la volta! Non lo riesce se lo già. Comunque... Vai, dai! Inizio! Inizio! Vado! Inizio! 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 va è partita vieni vai vai andata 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 vuole fare il tempo arrivo andato non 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.